I guess a cappuccino in the morning. Buona gentilezza, una cosa insomma. Giocarmi una partita a tennis, andare al mare. Non mi controllo di fronte alla cioccolata. Un'amicizia vera. Mangiare, sicuramente. Mangiare, esprimere, scopare, sta a posto. Caffè. Con il latte e i cereali. Sigarette. Mi piace molto viaggiare. Being with my children. Avere piacere a guardare la bellezza, essere imbecini, felici. A little moment, it would be a little moment of pleasure. Che poi vi piccoli, sono grandi. Una passeggiata. Bere vino rosso. Ascoltare il silenzio. Come una persona cara. My wife. Entrare al disco d'oro e comprare un vinile dei public image. No. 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 Grazie a tutti.